Thomas Elliot, La terra desolata. Aprile è il più crudele dei mesi, genera lilla dalla terra morta, mescola memoria e desiderio, desta radici sopite con pioggia di primavera. L'inverno ci tenne al caldo, coprendo la terra di neve immemore, nutrendo una piccola vita con tuberi secchi. Quali radici si afferrano, quali rami crescono su queste rovine di pietra? Figlio dell'uomo, tu non lo puoi dire, né immaginare, perché conosci soltanto un cumulo di frante immagini, laddove batte il sole. E l'albero morto non dà riparo, e il canto del grillo non dà ristoro, e l'arida pietra non dà suono d'acqua. Soltanto ombra sotto la roccia rossa. Venite all'ombra della roccia rossa e vi mostrerò qualcosa di diverso dalla vostra ombra che al mattino vi segue o dall'ombra che di sera vi si leva incontro. Vi mostrerò il terrore in un pugno di polvere. Pablo Neruda. O terra, aspettami. Riportami, o sole, al mio destino agreste, pioggia del vecchio bosco. Riportami il profumo e le spade che cadevano dal cielo, la solitaria pace d'erba e di pietra, l'umidità dei margini del fiume, il profumo dell'arice, il vento vivo come un cuore che palpita tra la scontrosa massa della grande araucaria. Terra, rendimi i tuoi doni puri, le torri del silenzio che salirono dalla solennità delle radici. Voglio essere di nuovo ciò che non sono stato, imparare a tornare così dal profondo che fra tutte le cose naturali io possa vivere o non vivere, non importa, essere un'altra pietra, la pietra oscura, la pietra pura che il fiume porta via.